Ciao a tutti da Saridore e bentornati su Ratchet Clank Rift Apart In questo episodio siamo sempre in modalità massima, canaglia leggendaria E faremo un po' di casino a Nefarius City, fino a spostarci poi su Sargasso Ma non aggiungo altro, buona visione Ed eccoci di nuovo qua, ciao Ratchet Allora com'è? Siamo in un mare di... quella roba lì, sì Allora, dobbiamo ritrovare Clank Dove cacchio si sarà finito? Puzza di ferro, sì Quell'altro che frequenta solo robot con gli occhi blu, va bene Allora, vediamo un pochettino Chissà mai dove dovremmo andare Ah, ok, andiamo su di qua Ok, Ratchet, agenzore, agenzore, andiamo su Andiamo su, siamo arrivati Sì, magari, speriamo Apriamo un po' questo portello E voilà Eh, che culo Eh sì, magnanimo soprattutto Sì, caro Ratchet, sì Ok, abbiamo due Nefarius Perché uno non basterà mai Ok, andiamo lì Oh, tesoro, ciao Quanto tempo che non ci vediamo Ha dimenticato il suo ordine Prego, si accomodi Se vuoi che Miss Zurkon continui a venderti armi Cerca di non attirare così tanto l'attenzione Altrimenti per la resistenza sarà la fine Certo, Ratchet Oh, c'è già del tenero A posto stiamo Ok, e qua che succede? Che Oh, guarda chi c'è Guarda chi c'è Oh Ratchet, non devi guardare Clank Devi guardare quella coda Mamma mia Letale Rivet Letale Certo Ecco, le altre Sì Ok Va bene Non immagini quanto Liscio Ballo liscio Ok Ratchet Dai andiamo Dobbiamo andare giù Dobbiamo andare giù Ok Chissà Ma Direi che potrebbe anche esserlo Ok Andiamo giù di qua Sì Andiamo giù di qua Che poi che cacchio le prendo a fare i bolt Ormai ho già tutto Permesso signori Mamma mia Sta musica come pompa Wow È un po' in stile Gigi Doug Vi levate dalle balle? Grazie, devo andare lì Sì, sì È in stile Gigi Doug Lento violento Mamma mia Spettacolo, spettacolo Chissà Ma guarda Basta Basta vedere un attimino i colori di tutti Wow Ok Andiamo Eh figurati Mai una gioia Mai una gioia Ratchet Sia mai Guarda come scappano tutti Eccoli I polpi Sono arrivati i polpi Torno in missione dopo una vita E già mi hanno beccato Eh, pensa un po' Pensa un po' Eh, Ratchet Forse è meglio che portiamo via l'acciuga Cosa dici? Eccolo lì Skid È Skid? Skid McMax Ok Eh, dobbiamo inseguirlo Eh, credo proprio di sì Ah, che palle Mai una cosa semplice noi Ratchet Mai una cosa semplice Ok Va bene Però prima di eliminarli E... Facciamo un pochettino Qualcosa Oh Cosa fai te lì? Ma pensa a te Certo, sì Eh, perfetto Eccolo lì il vile Vini qua Eccoli Ottimo Perfetto Vabbè, andiamo di là, dai Niente nomi Niente nomi Solo cognomi C'è munizioni? Qua non ce n'è? No, non ce n'è Eh, vorrei saperlo Anch'io Ok, ne bastava uno Sì, ne bastava uno Vabbè Eh... Ah, guarda qua le munizioni Pigliale Che è meglio non rimanere mai senza Andiamo su, grazie Phantom, ti fermi in secondo? Mai nella gioia Minchia questo Quanto non lo sopporto Ma non rompere le balle Ah, bastardo Maledetto Ah, rieccoli A rieccoli Pixelatore Ti piacciono i pixel? Ti piacciono i pixel? Ah, ho detto Ti piacciono i pixel? Rispondi, maleducato Un po' di robe Grazie Guarda come sparano i bastardi Guarda come tirano Cosa gli sparo? Io non lo so neanche Ehm... Andiamo di... Andiamo di sparare del giudizio Dai Ti piace essere affettato come una mortadella? Eh? Ti piace essere affettato come una mortazza? Ok, possiamo muovere? Sì, possiamo muovere Allora, prima di muovere definitivamente Facciamo scorta Facciamo scorta di tutto Che un po' di vita io la vorrei, ecco Ok, di là Ratchet Grazie Ora andiamo qui E... Gira la ruota Gira la... No, gira il bullone Veramente Ma vabbè, è lo stesso È lo stesso Ok, facciamo salire il pistone Saliamo qui E di nuovo Tac, tac, tac Sì, certo Come no Come no Ratchet Ok Prendiamoci Vabbè, prendiamoci anche Raritanion Non mi serve un cazzo Ma prendiamolo lo stesso Guarda qua Che bordello Ok Perfetto Eccolo La palla di pelo della disco Cioè, ragazzi Mamma, avete rotto Tre quarti di minchia E piantala Oh Ancora? Sì, ancora Ancora Anche te Anche lui, eh Anche lui T'ho visto Guarda che t'ho visto Bastardo Come ho fatto a evitarlo Non lo so Non lo so Ma ce l'abbiamo fatta Ok Facciamo scorta Facciamo scorta Prendiamo tutte le munizioni Possibili e immaginabili E andiamo avanti Perché altrimenti Facciamo una brutta Ti levi da rompere Coglionbari Oh Grazie, eh Gentilissimo Ok Prendiamo anche queste C'è altro? No, non c'è altro Ok Ciao Skid Alleluia Eh Grazie Che cos'è? Una specie di saluto segreto Ma Ehi Oh E cosa abbiamo qua? E a cosa mi serve? Abbiamo lo scatto Phantom Ok Sì, sì, sì Eh, una vita Guarda Aspetta Prima Prendiamo Ah, no Siamo già al massimo Ok Ciao Buongiorno Sì, sì Tutte cose Ok Eh, certo Come no Ok Andiamo di là Che poi non serviva nemmeno Ti levi Ti levi Oh Guarda Arrivo prima di te Arrivo prima di te Prima di te voglio arrivare Oh Andiamo Corre la ratchet Guarda che ce l'abbiamo lasciato Guarda Vado Vado già qua io Guarda le ombre come Come sono dinamiche Che spettacolo Sargasso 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 Te col Chiul E io con Quella cosa che non si può dire Ok, possiamo muovere Sì Tetti dei grattacieli Ok Wow Guardala Dove è la fregatura Skid? Ok E cosa dobbiamo far Di grazia? Ti darò una mano A entrare nella torre Di Nefarius L'unico posto in città Dove puoi rubare Un'astronave reale Dove è l'inculata? Già Prendo l'attrezzatura E ci vediamo Ok Va bene Va bene Ma mi domando Perché proprio Quell'astronave Effettivamente Non l'ho mai capito Ciao ragazzi Com'è Ciao Com'è Spacca male Ok Non possiamo prendere nulla Pazienza Andiamo avanti Correre il Ratchet Grazie Grazie Gentilissimo Non saprei come fare Senza di te Ok Andiamo su Andiamo su di qua Sì andiamo su di qua Dai 13 ore di fila Wow Non ti sarei manco Rotto le balle A stare 13 ore in coda Ok Guardali Lì che stavano già arrivando Guardali che stavano già Arrivando Oh Eh che du balle Che siete Te Non muori? Ah voglio un po' vedere Se non muori Eh che palle Che palle di te Ok Andiamo di là Andiamo di là Saltino Lì Voilà Oh Caro Va bene Ma non devo potenziare nulla Ok Vabbè Le munizioni Sì Ma per il resto Abbiamo già tutto al massimo E abbiamo già tutti I potenziamenti Perché ricordiamolo Siamo su Canaglia Leggendaria Difficoltà massima Oh tesoro Non ti preoccupare Schifo Può fare schifo Ok Ratchet Saliamo Mamma mia Guarda le espressioni Che spettacolo Che sono Dove sei La mia astronave È pronta L'avrai Non preoccuparti Mi serve il tuo aiuto Per un'ultima questione Le terme Wow Distrai quei soldati Io posso entrare Nei sistemi Del dirigibile E regalare alla città Un messaggio Indimentico Esatto La nostra morte Perché guarda Quanti cazzo sono Sembrerebbe Fatti Eh Guarda una cazzata Proprio Lo faccio io Tutte le mattine Prima di Quando mi sveglio Ma io non mi sveglio Mai di mattina Allora Ragazzi Chi è che vuole Uno scherzone Lo vuoi tu Lo scherzone Eh Oppure Lo vuoi Tu lo scherzone Ce n'è ancora Eh Figurati se ce n'è Eh Sì Mamma mia Guarda che casino Guarda che casino Siamo rovinati Siamo rovinati Ratchet Allora Vediamo un po' Quanto dell'apocalisse Quanto dell'apocalisse Tutta la vita Assolutamente Sì Dove sono Eccoli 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 Che stanno arrivando Eccoli Che stanno arrivando Ma come arrivate Venite andate Eh Eh voglio un po' vedere Guarda che casino Guarda che casino Oh Tesoro E adesso Le terme Sì E non solo E non solo Muori Muori Grazie Guarda che bastardo Ok Prendiamo robe Ma c'è ancora qualcuno Lì Sì c'è ancora qualcuno Più di qualcuno Dove sono Figlio di bastarda Che non T'ho visto Maledetto Porco Eh Chioppia Ce n'è ancora Sì c'è ancora Vai su Ratchet Grazie Guardalo Eh fatemelo fuori Che so da fare cose Io Ok Possiamo scendere Sì possiamo scendere Lui saliva Noi scendiamo Lui saliva Basta Che rompicoglioni Di tutti voi Che siete Cosa gli tiro Un ribalzator Ma sì Mamma mia Che botto Ok Va benissimo Così Sento ancora picchiare Ah sono le Guarda qua Vieni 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 Guarda Vieni Vieni Dai Di nuovo Guarda Eh voglio un po' vedere Se non scop Porca Eva Quelli che cazzo L'ha visti Sì Sì Allora Facciamo una cosa Pixel Ti piacciono i pixel Vi piacciono i pixel Eh a quanto pare sì Infatti non pugnete Ricordatelo Io sento ancora qualcuno Che si picchia Torre di Nefarius Ah no Ok Oh eccolo qua Ciao skid Mi dici cose Dove hai imparato Fatti i cazzi tuoi Che capi di cent'anni Eccolo lì Ci mancava Sembra che abbia fatto centro Sì Decisamente Oh grazie Questa è Glitch Oh Glitch Ratchet Facciamo un po' meno Stranita Grazie Usa il terminale Dell'enorme statua Di Nefarius Al centro della città Ok Poi basta Che stai facendo Intendo abbattere Questo mondo malato Dalle fondamenta Sì Ma non così Ok Ah no Non è una frittata Quasi Certo Gamba In coda In tutto Come faccio ad arrivare Al bazar Da qui Eh chi lo sa Ratchet Chi lo sa Allora Ci abbiamo cose da raccattare No direi che non abbiamo niente A raccattare Chissà come faremo Chissà come faremo Ok Sì Diaredi sì Ok abbiamo la nostra slitta Che ci porterà fino in fondo Slitta vabbè Tubo Minchia se è veloce Una calzata Cerca di resistere ancora un po' Eh certo Tanto voglio dire una stupidata Oh Wallah E ce l'abbiamo fatta Sì ce l'abbiamo fatta Sì l'abbiamo già trovato Lo spiabot Grazie Ok Andiamo di là Eh Che bello Quello deve essere Il terminale d'accesso Sì Si nota Oh cazzo Ma non ho tagliato la fila io Ma pensa te sto stronzo Allora Dobbiamo fare una cosa Acidificatore botanico Immediatamente Poi Bambini Eh figurati se non gli mandiamo i bambini Gli mandiamo un bomber Che male Non fa Funghigno Anche se chiami funganza Sare per sempre funghigno per me Ma è rotto tra quarte di micchia Lo sai vero Sì che lo sai Porca troia Ok Ok Eh un po' meno ok Guardalo Guardalo Eh guarda Sono felicissimo anch'io Non vedevo proprio l'ora Non vedevo proprio l'ora Dove cazzo è? Fronte è freddo Fronte è freddo Ho detto Eh vai a fare un culo Cosa muori Manno di raccazzate Per favore Ok Eh Dove sei? Funghanza? Funghigno? Scusa Non volevo eh Porca Eva Eh non ce l'ho fatta Eh Oh Hai rotto tre quarti di ciolla Ma lo sa Ma vaffanculo Volevo andare a prendere munizione vita Che palle Ah vabbè Eh almeno siamo già qua Sì infatti Ok Madonna Quanto ti Detesto Non ti toller Lo sai vero Sì che lo sai Funghigno Sì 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 Tutte cose Tutte cose Eh ragazzi Mi hai dato una manina Quando avete un attimo di tempo Grazie E per il resto T'ho un fronte freddo Che aiuta sempre Aiuta sempre Ho detto Però adesso mi hai rotto Tre quarti di ciolla Lo sai vero? Oh sì Lo sa Lo sa Abbiamo capito Che lui lo sa Certo Ok Eh abbiamo vita Cose Non abbiamo un cazzo Ok glitch Oh l'ologramma Tu sei glitch? Io sono Ratchet È incazzata? Sì è incazzata Scusate il trambusto di prima La situazione è un po' complicata Molto In effetti Credo che tu sia la mia unica speranza Eh diciamo di sì Grazie Faccia da culo che sei Ratchet Allora diciamo che comunque Le storie di glitch E di Sia di clank Che di Kit Sono uguali Non cambiano assolutamente In nessuna versione Quindi io questi enigmi Li salto Anche perché mi risparmio Un bel po' di tempo Ma veramente tanto Ce l'hai fatta glitch? A quanto pare ce l'abbiamo fatta Sì ce l'ho fatta più di una volta Molto più di una volta Ben tornato Vostra maestusissima maestà Andiamo Ma che bel sistema di trasporto La sfera La cupola Vabbè quello che è Ok possiamo andare Mi domando dove E a fare cosa Ok dove siamo? Oh Chissà dove siamo Ratchet Guardalo Sì ma resti sempre incapace Ecco Ratchet complimenti Eccola lì Eccola lì La segretaria Bastarda Perfetto Ratchet Non poteva andare meglio Meglio di così Non si poteva Sì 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 Corri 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 Dai che c'è la stornave Dai che c'è la stornave Ci siamo salvati anche stavolta Direi di sì Ok In movimento No Porca Eva Ecco ci vuole la password pure Ottimo Magari la trovi in giro Effettivamente non fa una piega Effettivamente non fa una piega Eccolo lì l'idiota Sì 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 Certo Carnefarious Certo Ok dove siamo adesso Dove stiamo andando Non lo sappiamo Sargasso Avamposto L51 Ok Questo dimensionatore è stato rubato dal dottor Nefarious Che l'ha usato per portarvi qui E ora stai cercando il tuo amico Che è anche miracolosamente un Lombax Per salvare il mondo E tornare a casa Devo proprio sembrarti un idiota Effettivamente Non dubito esista questo dottor Nefarious Ma a me sembra proprio opera dell'imperatore Che sono la stessa cosa Oh perfetto E' un casino Infatti Eccoli Dai Cosa potrebbe mai succedere E infatti E come voleva si dimostrare Lombax al volante Pericolo costante E voilà Atterraggio Perfetto Meraviglioso Rivet Meraviglioso Ok dove siamo Dove siamo Sto portando E' Sto portando al mio rifugio Ok Perfetto E' male Soprattutto questo posto è letale Tutti i posti qua sono letali Ok Rivet Gran pezzo di Lombax Ci diamo da fare Cosa dici? No Prima deve giochicchiare con la chiave Ok dai possiamo andare Dai E per ora fermiamoci qui Siamo riusciti ad arrivare a Sargasso Sani e Salvi Insomma più o meno Qualche mazzata l'abbiamo presa Nel prossimo episodio andremo avanti Vedremo Rivet Cosa dovrà fare Sicuramente distruggere tutto quanto Ovvero quello che i Lombax Riescono meglio a fare Comunque se il video vi è piaciuto Mettete like Condividete Iscrivetevi al canale Fate buca di iscrivoli Tanto non lo sapete E noi se vorrete ci vedremo in un prossimo episodio Che ciao